Allora Adesso fa un'altra volta come ho detto prima Ok? Guarda un punto fisso Non lo so, guarda dove vuoi Poi come ho detto prima Gli occhi si fisseranno da solo Ok? Adesso ascolta la mia voce, ok? Voglio che tu pensi Voglio che tu pensi A tutto ciò che è vero È vero cosa è vero È vero che tu senti La schiena morbida La morbida perchè c'è il divano dietro di te Senti Senti il contatto di piedi con le scarpe Senti la mia voce Ok? Senti tutto Quello ciò che è vero Tutto quello che è vero Ok? Tutto quello che tu senti è vero Ok? Questo perchè Perchè vi dirò che a poco a poco ti stai iniziando a rilassare Senti che le mani Toccano le tue gambe E sentono il calore delle tue gambe Questo perchè Ti senti più rilassato Perchè inizi a rilassarti Inizi a sentire Il tuo sguardo sempre fisso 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 Immobile Ok? Vedo che tu inizi A sentire il ritmo del tuo respiro Che a poco a poco inizia a diventare sempre più lento Tu senti il ritmo del tuo respiro Questo perchè? Perchè sei più rilassato Più calmo Rilassato Ok? Bravo, attenzione Più rilassato Calmo Inizi a non far caso alle cose esterne Ok? Sei solo tu qui in questa stanza Ti senti a tuo agio Sei a casa tua Quindi non c'è problema Inizi a sentire il contatto dei tuoi piedi con le scarpe Questo perchè sei più rilassato Sei più calmo Il tuo sguardo si fa fisso Sempre più fisso Le mie parole iniziano a non avere più senso Solo dei rumori Ma che però Iniziano a farti rilassare Rilassare Senti i tuoi occhi vuoti Fissi Questo perchè ti rilassi Ti rilassi sempre più Il punto che stai guardando Inizia a sfogarsi Perchè trovi in te la pace Trovi in te la pace La calma La pace La calma Senti che il tuo respiro inizia a essere sempre più fluido Più calmo Più fluido Inizia ad avere un ritmo Questo perchè Lo senti perchè ti sta iniziando a rilassare A rilassare A rilassare senza problemi Ok A rilassare senza problemi A rilassare senza problemi E quando tu vorrai Potrei chiudere gli occhi E prendere una posizione che ti fa stare bene Che ti fa essere rilassato Rilassato e calmo Quando voi I tuoi occhi Si rilassare Si rilassare E stare sempre più calmo E te senti i tuoi occhi Ti fissi Questo perchè inizia a rilassarti Inizia a sentire la testa Il collo sempre meno stabile Più stanco Meno stabile Questo perchè inizia a rilassarti Rilassarti sempre più Quando vuoi Potrai chiudere gli occhi Chinare la testa Quello che ti pare Tanto potrai stare Rilassato Quando vuoi Sempre più rilassato Calmo Rilassato Calmo Rilassato Rilassato Attualmente iniziamo a volare via Le parole sempre più sconfusionate Una cosa che senti è la mia voce Una cosa che senti è la mia voce Inizia a sentire il corpo più intorpidito Il corpo assente Questo perchè Inizia a calmarti A calmarti sempre di più A trovare una pace dentro di te Una pace dentro di te Sempre più stabile Sempre più stabile Ok? Sempre più stabile Rilassi sempre più stanco Più stanco Sempre più stanco E quando arriverò al 3 Conterò da 1 al 3 Quando arriverò al 3 Tu potrai addormentarti tranquillamente Senza problemi Senza problemi Ti addormenterai tranquillamente Senti il contatto delle tue mani Col pantalone Questo perchè inizi a addormentarti Ad essere più calmo E rilassato Calmo E rilassato Io conto 1 Inizia poco a poco a rilassarti Ad essere più calmo Rilassato La tua mente inizia a volare Ad andare via Senza problemi La tua mente inizia a volare via Ad essere calma Rilassata Intanto il tuo rischio si fa sempre più più lento Tu sei calmo Rilassato 2 Ecco Senti a poco a poco le forze vanno via Inizia ad aumentarti Inizia ad essere stanco Inizia ad essere stanco Senza problemi Ad dormenti Senza problemi Se tu non metti stanco Via Ma sempre più lontano Sempre più lontano Inizia ad essere più stanco Più stanco Senti più stanco 3 Ecco se tu vado aumentato Sempre più stanco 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 Sempre più stanco Stanco rilassato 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 Adesso Anno 3 Tu cambierai Diventerai un'altra persona Un'altra persona Un'altra persona Diventerai un giapponese Amico 3 Tu diventerai un giapponese Tu parlerai giapponese Ma tu capirai la lingua italiana Capisci la lingua italiana? Ma parlerai giapponese Senza problemi Ok? Ok Uno Guarda a poco a poco inizia ad imparare la lingua giapponese Sei giapponese Da poco a poco diventi giapponese Da poco a poco Diventi giapponese Diventi giapponese Ok? Due Ecco Ma da poco a poco sei venuto giapponese Tu parli giapponese Parli giapponese Ma capisci la lingua italiana? Ok? Cari sempre più profondo Più profondamente giù Sempre più giù Più giù Più giù Più giù Quando arriverò al 3 Tu sarai diventato un giapponese In tutti effetti Parli giapponese Senza problemi Senza problemi 3 Ecco Tu sarai diventato un giapponese Io non un giapponese Non c'è problema Ok? Sarai diventato un giapponese Ecco Adesso Quando io scioccherò le dita Tu aprirei gli occhi Quando scioccherò le dita Aprirei gli occhi E parlerai giapponese Con me Ok? Parlerai giapponese Apri gli occhi Ok Tu sei giapponese? Di dove? Sei giapponese? Sono giapponese Eh? Tu becca adesso Hmm? Trudi Di dove sei? Shanghai Come ti chiami? Dion Young Ok Ti chiami Dion Young Tuo padre come si chiama? Mijiao Mijiao Quanti anni hai? Trudi sei da Trudi sei da Trudi sei da Sicuro? Hmm? Ui Ok Tu sei giapponese quindi Senza problemi Sei giapponese Hmm? Gia Hmm? Da dove vieni? Shanghai Shanghai Che scuola vai? Hmm? Che scuola frequenti? Angro Hmm? Creon Creon Ok Sei di Shanghai quindi Gia Parli giapponese Senza problema Sei bravo a parlare giapponese Gia Ok Dimmi raccontami un po' di te Gia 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 chi ha dei sogni Gia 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 Guarda Allora, adesso voglio che tu faccia una cosa, torni alla posizione di prima, come vuoi, torni alla posizione di prima, calmo, scendi giù, giù, che bello, calmo e rilassato, calmo e rilassato, tu scendi giù, più giù, adesso tu stai intendo di diventare di nuovo italiano, sei di nuovo italiano, ok? Inizi a diventare di nuovo italiano, ok? Voglio che amo altri, tu torni italiano, senza problemi, vi torno di una persona italiana, ok? Conto uno, poco a poco stai in italiano, senti?